Io non ho mai provato Urra. Provalo, Urra Saiva, è tutto nuovo. Ah sì? Sì, è più ricco, fuori c'è il cioccolato, ma se lo mordi scopri che dentro ci sono cinque cialde con in mezzo una morbida crema. Io non ho mai provato Urra. Ma come non hai mai provato Urra? Urra! No, non l'ho mai provato Urra. Beh, peccato. Urra Saiva, se non mordi non ci credi. Certo, ma se non mordo come faccio io?